Vai, l'hai pronta? Già mi ha staccato La via, l'hai pronta la strada Bravo, bravo Emiliano E non mi hai avvisato C'è questa pietra in mezzo proprio Grande Emiliano C'è questa pietra che è successo? tratto molto tecnico ciao vai l'ultimo il fango salta qua sì salta qua a sinistra mamma mi abbiamo maciullato chi è di fango?